12. Il problema è che mañana no pude pasar. A quel punto lì non bisogna neanche fare il stai a casa a pedalare. Hai ragione. Vedi? Guarda chi è. Provo ad andarlo a comprare quello lì. Vedo come andare per quest'anno. Vedete questo passaggio? È concreto, quindi si può sopportare. Come una volta che c'erano 7 carrelli, ti ricordi?
saperlo portare la farina. Questo sta cercando l'albero. Il 3 mi piace un sacco. Comunque è partita la 59, precedente 58. Ma forse anche... La vienesa, mamma. Una categoria. Devo fargliela fare.